In occasione dei festeggiamenti in onore di San Francesco di Paola presenta il defilé di moda Kids Fashion Show Fotografia Daniele Busacca Riprese video e streaming su Youtube a cura di Aldo Gattuso e lo staff di TVR Xenon Addobbo floreale di Chiara Flowers Direzione artistica IDEXE Presenta Franco Papale di Radio Rete Centrale Buonasera, buonasera e benvenuti a questo Kids Fashion Show Fatevi subito un applauso Così ci riscaldiamo anche un po' Abbiamo iniziato, appena finita la discussione religiosa naturalmente E presentiamo questo evento Un evento che è in moda bimbi Kids Fashion Show organizzato da Indita E voglio raccontarvi l'essenza del suo brand Per un abbigliamento comodo ed elegante Che accompagni e faccia sentire bene i bambini Ogni giorno e in ogni situazione Il Xenon Marchio Tutto Italiano Si trova a Revello A metà strada fra Torino e Cuneo Ai piedi della valle dove nasce il Po Gli stilisti presenti in sede Immaginano e disegnano i vestiti Delle collezioni con amore E realizzano collezioni Selezionando i migliori materiali Per garantire qualità e comodità Curano ogni minimo dettaglio Per proporre uno stile originale Per far sentire i vostri figli al meglio In tutte le occasioni In ogni momento della giornata La nostra missione è quella di essere Il più possibile a contatto con la nostra clientela In modo da massimizzare la vostra soddisfazione Idexè è sempre pronto e disponibile Ad accogliere i negozi Con passione, attenzione e professionalità Scegliete di andare da Idexè A Caltagirone In Eviare Europa 44 Immergetevi in un universo pieno di colori Qualità, moda, eleganza E ne rimarrete entusiasti Applauso per Idexè Grazie Iniziamo subito con Avere sul palco per gli onori di casa Padre Luciano Di Silvestro Che ci ospita questa sera qui Padre Luciano Di Silvestro Vediamo un po' se è qui presente Vicino a noi Per poter dare il battesimo A questo evento moda Kids Fashion Show Padre Luciano Di Silvestro Grazie Buonasera a tutti Benvenuti Come detto bene Iniziamo questa serata La prima serata esterna Per i festeggiamenti Di San Francesco di Paola E lo facciamo con Questo defilè A cura di Idexè Grazie a Cristina Suo marito Per l'impegno Che hanno messo stasera Per questo defilè E volevo anche ricordare In modo veloce Tutti gli appuntamenti Della festa Il primo appuntamento Sarà domani Alle ore 15.30 Con il corteo Che partirà dallo stadio comunale Che partirà e arriverà Sino qui alla chiesa Di San Francesco di Paola A seguire poi La celebrazione Eucaristica Alle ore 18.30 Con il Santo Rosario E poi Avremo alle ore 21 Come questa sera Il concerto Della fanfara Dei bersaglieri E anche L'intrattenimento musicale A cura di Mary Carapezza Quindi una serata bella Che spero che tutti Possiate anche vivere E partecipare E poi Domenica Il giorno della festa Le tre celebrazioni Eucaristiche Una la mattina Alle ore 8.30 Poi alle ore 11 Quella con Le autorità civili E militari E la processione Delle ore 16.30 Con il simulacro Di San Francesco di Paola Per il centro storico Della città A rientro La celebrazione Eucaristica E poi Alle ore 21 L'ultimo spettacolo Il live show A cura di Gioi Errina Quindi Anche una serata Bellissima L'insegna del divertimento Subito dopo Lo spettacolo Ci sarà Quello pirotecnico Quest'anno Lo faremo alla fine Di tutto Quindi anche là Alle ore 23 Della ditta D'Amblo E poi il sorteggio Con i premi finali Ecco Anche qua La sera Stanno girando I nostri ragazzi Che venderanno I biglietti Per il sorteggio Vi invito A partecipare Anche Acquistando un biglietto Che costa un euro Ma contribuirete Anche per La festa Quindi grazie mille Grazie ancora Cristina Grazie Aidex E buon divertimento A tutti Poi concluderemo La fine Con la benedizione Grazie a te Di Idex Caltagirone Eccola qua Accogliamolo con un grande applauso Ciao Cristina Buonasera a tutti Grazie Scusate Abbiamo i bambini Sei indapparato E non è semplice Gestire un po' Tutti quanti Però speriamo Che tutto vada Per il meglio Ce la mettiamo tutta Volevi mostrare Un video Magari Per uno shooting Fatto alla villa comunale Questa domenica scorsa No? Sì Abbiamo fatto uno shooting Fotografico Alla villa Tutti i bambini Erano 95 Perché con questo shooting Fotografico Realizzeremo un catalogo Primavera e estate Di Idex Caltagirone È stata un'iniziativa Che spero Che sarà apprezzata Perché giustamente Facciamo qualcosa Di interessante Ecco Facciamo qualcosa Per i bambini Facciamo qualcosa Di ecco Facciamolo vedere Aldo Gattuso La regia Facciamo vedere questo video Ci spostiamo un attimino Per Dura pochissimo Mentre la prima uscita I bambini Sono già pronti Per affrontare Il palcoscenico Ma questo video Parla di bambini E Ce n'è un altro Poi che Dove verranno Raffigurate anche Dei neonati Ma che non sfileranno Questa sera qui Vediamo se la regia È pronta per Mostrare questo Primo video Vediamo se la regia I got this feeling Inside my bones It goes electric Wavy when I turn it on All from my city All from my home We're flying up No ceiling When we in our zone I got that sunshine In my pocket Got that good soul In my feet I feel that hot blood In my body When it drops I can't take my eyes I can't take my eyes I can't take my eyes So just dance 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 Come on All those things I shouldn't do But you dance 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 And ain't nobody Leaving So keep dancing I can't stop the feeling So just dance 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 I can't stop the feeling In my feet I feel that hot blood In my body When it drops I can't take my eyes Off of it Moving so phenomenally You won't like the way we rock it So don't stop Stop Down under the lights When everything goes Nowhere to hurt When I'm getting you close When we move Where you are Ecco qua Questo sono io Ma non va bene Io Already know Se questa immagine Nothing I can see But you When you dance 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 I can't stop the Come on Cominciamo Buon lavoro Un applauso per Cristina Amore Grazie Ringraziamo Veronica Trombino Responsabile dei fili animatrici E animatori Salvo Cosentino Elide Nicastro Cristel Grassiccia Lodovica Bertuccio Andrea Barrano Alessio Tavano Nicole Chiarandasi Amorello Carola Trieste Giorgia Nobile Ringraziamento speciale per Carola Liberto Figlia di Cristina Amore Lo staff Federica Roccaro E Maria Concetta Alzare un applauso Per queste persone Che porteranno i bambini Qui sul palco Fra pochissimo Siamo pronti Per la prima uscita Si chiama Every Day Animatrici Elide Ludovica Sono 15 16 bambini 16 bambini che sfideranno I Rixè Veste le giornate Le avventure Dei vostri bimbi E ragazzi Da 0 a 14 anni Every Day Una linea comfort Che è in grado Di assecondare Con stile E praticità Ogni momento Della giornata I bambini sono Adele Ragusa Dalida Galvano Enea Pantano Francesco Buoncompagni Giacomo Andrea Murgo Giorgia Discolo Guglielmo Grassi Gioele Vitale Alessandra Trefiletti Giuseppe Gulino Carla Iudica Nicol Novello Umberto De Leo Ferdinando Battaglieri Salvatore Battaglieri Eleonora Pulvirenti Può partire la base Signori Every Day Andre Anche se ogni amore Sembra diverso dall'altro Alla fine Inizio sempre con un E Come stai Che diventa questa serie Tra cosa fai Che diventa Respendiamo il cielo Stiamo offline Che diventa Di i tuoi amici Che non tornerai Da loro Che diventa Dai Andiamo a cena Fuori Parlami di te Dei tuoi genitori Dell'università Dei tuoi sogni d'oro Finiamo una bottiglia E dopo mi innamoro Che diventa Cosa siamo Solo amici Che diventa Che facciamo Ma tu lo dici A tua madre Che vorrebbe Poi uno benestante Non sarà contenta Che tu esci Con un cantante Dimmi dimmi Cosa importa Che diventiamo Godiamoci il momento Anche se è un po' strano Passiamo giorni a letto Poi lo sappiamo Che poi finirà così Ti amo Sei così bella Anzi bellissimissima Lascia un punto e una virgola Quando scrivo di te Ed è così bello Tra noi c'è questa chimica Una reazione insolita Non so bene cosa Un applauso per i bambini Grazie Che ci lega E si finisce con un Tutto ok Che diventa Chi è lui Chi è lei Che diventa Che i miei Non piaccio Nei tuoi Che diventa Che mi dici Che diventa Che poi pensi Che ti abbia tradita Vuoi leggerti I messaggi Con quella mia amica Non l'hai capito Che sono un'amica Che con il terzo dito Mi indichi l'uscita Che è la vita Che ti chiamo Che ti chiamo Che ti chiamano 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 Ma come visualizzare Dimmi perché mi hai gustato Sei così bella Anzi bellissimissima Lascio un punto E una virgola Quando scrivo Ed è così bello Tra noi c'è questa chimica Una reazione insolita Non so bene con sé Che ci lega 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 Che ci lega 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 Che ci lega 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 Che ci lega Lega Che ci lega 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 Che ci lega Lega Che ci lega Sei così bella Anzi bellissimissima Lascio un punto E una virgola Quando scrivo Dite Ed è così bello Tra noi c'è questa chimica Una reazione insolita Non so bene cos'è Che ci lega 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 Il tempo passa E non saluta mai Sono cambiate tante cose Tra di noi Le foto invecchiano I muri parlano E mi ricordano Di quando io e te Farò a bailar la bamba Con le mani al cielo Anche il tetto di una topaia Ci sembrava un grattacielo Sono stato a casa dei tuoi Mi hanno detto che non mi vuoi Ma adesso è tutta un'altra storia Anche se vedo che siamo distanti Ti parlo come ti avessi qua davanti a me Ti parlo come ti avessi qua davanti a me Sei tutti i momenti che ho Che so e che non so A noi che non ci importa come Ci siamo fatti così male Tanto male da star male Dimmi solo quando e dove ti aspetterò lì Alla luce del sole mi troverai qui Sarà tutta un'altra storia Dormirei sull'Himalaya Tra le tigri del Bengala Tra le dune del Sahara Solo per stare con te Anche tutto l'universo Non è grande quanto noi Sei nell'area di un concerto E ci sarò se tu lo vuoi Abbiamo detto basta Ricordo ancora quando ti ho vista Labda rossa e profumo d'arancia Noi correvamo col vento in faccia Benjamin, siamo nel tuzietto E mi hanno detto che non mi vuoi Ma adesso è tutta un'altra storia Anche se vedo che siamo distanti Ti parlo come ti avessi qua davanti a me Sei tutti i momenti che ho Che so e che non so A noi che non ci importa come Ci siamo fatti così male Tanto male da star male Dimmi solo quando e dove ti aspetterò lì Alla luce del sole mi troverai Qui sarà tutta un'altra storia Se manchi tu c'è ancora il letto da rifare Pagine vuote da riempire Solo col tuo nome Dormo poco e nel caffè ci metto il sale Qui ad aspettare te Spalle larghe la testa sopra Ma i sogni ancora più in alto Parole tante ma poi strappate da ciò che diceva un altro Pochi anni ma tanti sbagli che manco facevi tu Li nascondevi tra lacrime d'odio che riempiva i tuoi occhi blu Coi pugni estretti e pensieri fragili Guardati adesso Crollavi sempre anche con basi stabili Ma ora detesto Pensare a te come una di quelli lì Che ci hanno perso Pezzi di loro per darne agli altri Pezzi di cuore come gli scarti Guarda a me Adesso sono un altro La rabbia non ti basta Hai cose da dire Se ti perdi segui me Quel vuoto non ti calma E il buio che ti mangia non ti fa dormire Animo buono ma riempito d'odio Per fortesta a quello degli altri Di un colpo d'arma da fuoco e tir Restava solo incassarli E' facile distruggere i più fragili Colpire può fondare chi è solo Coprire le lacrime e sempre dire Non farti scoprire Cosa che a casa non devono sapere Cosa dovrei dire Una figlia che perde Chi la vuole avere Quindi apri ferite Vorresti solo un altro corpo Ma quale costa Guarda a me Adesso sono un altro La rabbia non ti basta Hai cose da dire Se ti perdi segui me Quel vuoto non ti calma E il buio che ti mangia Non ti va a dormire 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 Se potessi andare in metro Ti dare una casa vera in cui dormire Se anche fossi solo vetro Ti coprirei per strada E mi farai colpire Questa è sempre la prima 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 Adesso sono un altro La rabbia non ti basta Hai cose da dire Se ti perdi segui me Quel vuoto non ti calma E il buio che ti mangia Non ti va a dormire Nei propri sogni salva Se vuoi ballare balla Non puoi sparire Se ti perdi segui me Quel vuoto non ti calma E il buio che ti mangia Non ti va a dormire Non ti va a dormire Non ti va a dormire Salvo possiamo inserire Un altro brano Possiamo ricominciare Anche questo da capo Per favore grazie Salvo la regia Per favore Dimettiamo il brano Grazie Grazie Tra cosa fai Che diventa Despendiamo il cell Stiamo offline Che diventa Di i tuoi amici Che non tornerai Da loro Che diventa Dai andiamo a cena Fuori Parlami di te Dei tuoi genitori Dell'università Dei tuoi sogni d'oro Finiamo una bottiglia E dopo mi innamoro Che diventa Cosa siamo Sono amici Che diventa Che facciamo Ma tu lo dici A tua madre Che vorrebbe Poi uno benestante Non sarà contenta Che tu esci con un cantante Dimmi dimmi Cosa importa Che diventiamo Godiamoci il momento Anche sia un po' strano Passiamo giorni a letto Poi lo sappiamo Che poi finirà così Ti amo Sei così bella Anzi bellissimissima Lascia un monte alla piccola Abbiamo rivesto questa volta Per l'ultima del definete Primo momento Bella bellissima E sei così bello Tra noi c'è questa chimica Una reazione insolita Non so bene cos'è Che ci lega, lega, lega Bella Bella Che ci lega, lega, lega Bella Un applauso per il primo momento Idex E articoli esclusivi Siamo già pronti con il secondo momento Seconda uscita City Soul Animatrici Carola Sono anche in questo caso 12 bambini Questa linea Dà un tocco di colore Eleganza Praticità Colorati Perfetti Per la bella stagione Ideali per essere alla moda Senza rinunciare al comfort Capi facili da abbinare Ideale per la scuola E il tempo libero A sfilare sono Cristian Di Dio La Legge Daniele Battaglia Enea Filalongo Ettore Conti Cesaro Conti Francesco Marcino Gabriele Leggio Giuseppe Tinto Ian Vaccia Salvatore Tinto Ignazio Scollo E Vincenzo Dottorello Base Allora Stavo pensando Le lunghe giornate La pubblicità Incollata sul tron Come i tuoi occhi su di me Domenica dolce Che dolce far niente Rimandare gli sbatti Tutte quelle storie tristi Per stare con te Sabato scorso Non mi hai detto niente Alla festa Parole disperse Usa e getta Ora lascialo andare Come se Come se Come se Era d'estate Che ti lasciano il segno E lo so E lo so Quanto vale un errore Quanto bello smagliare Niente Che mi stessa Non la voglio Quando torno in città Tanto Non mi importa Mamma Mare che va No ci pensiamo domani E se non c'è un problema Per scivolare Che Via Come una macchina Sull'autostrada Del sole Nella notte Partiamo da zero Scappiamo in nevada Buttandoci giù dall'aereo Le dune come cuscini Pianeti lontani Restiamo vicini A casa tua Poi si sta troppo bene Tanto se Chiudiamo le versione Andiamo ovunque Potremmo scappare Non dire niente Ma Cambio discorso Ma lasciamoci andare Come se Come se Come se Era l'estate E ti lasciamo il segno E lo so E lo so Quanto vale un errore Quanto bello smagliare Niente fredda No Che mi stressa Non la voglio Quando torno in città Tanto non mi importa Ma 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 E che fa Ma ci pensiamo domani E se Nace un problema Ma poi scivora Via Via Come una macchina Sull'autostrada Del sole E E Quando ti sveglio E mi guardi così Facciamo un applauso a questi bambini Grazie Mi basta restare in silenzio E non ho più voglia Ricordiamo gli sponsor di questo evento I Dexel Giocattoli amore Chiara Flowers La pitta bagnana Il parquet di Gianluca Nicastro Ricchiretti NCC Quanto bello sbagliare Quanto bello sbagliare Niente fredda Che mi stressa Non la voglio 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 Cmc di Caminale di Centro L'Università di Sud E Serbia Vigliaventro E se Nace un problema Ma poi scivora Via Via Come una macchina Sull'autostrada Del sole Ho una cosa da dirti da tempo Ma non ho mai trovato il momento Potrei farlo qui Non mi importa se Questa gente mi guarda ridendo Giuro l'altra notte è stato bello Non esci più dal mio cervello Non basterebbe un solo anello Tu vali più di ogni gioiello E chissà se Quando parti poi ritorni qui da me Dimmi se Questo sentimento vale anche per te Balla finché Rimanendo ad occhi chiusi Mi dà un bacio e poi ti scusi Resta qui solo un secondo in più Perché Ti volevo dedicare Mille canzoni scritte Una chitarra da accortare In quelle notti Fino a quando sale sale il sole E per ti incontro delle ore Ti volevo dedicare Quello che provo e non so cos'è Eh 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 Non diciamo per sempre Perché mai nulla dura Un applauso per questo Secondo quadro E se Siamo a produzione con il terzo Intanto ringraziamo gli sponsor La ditta Bagnara Operante nel settore Della termoidraulica Da oltre 25 anni Specializzata in termocamini Stuffe a pellet Condizionamento Caldaia gas Di rete Antingendio Centro assistenza Tecnica Autorizzata MCZ Anacadel Freepoint Per info e preventivi Gratuiti Chiamare al numero 333 5265 831 Via Sfere 29 A Calta Girone Applauso Grazie Il parquet L'arte di arredare Casa di Nicasto Gianluca Un'azienda che vanta Un'esperienza ventennale Leader sul mercato Nella posa di pavimenti In legno Parquet Laminati Prefiniti E tradizionali Daking Per esterni E bordo piscine Si realizzano rivestimenti Murali in legno Si creano scale In legno Su misura Montaggio forte E infine creazione Di pavimenti innovativi Come resini E microcementi Insomma Una vasta gamma Di idee Al vostro servizio Applauso Per il parquet E poi Caffè Trieste Giuseppe Trieste Bartabacchi Cafetteria Tavola Calda Vi aspettiamo a colazione Per una veloce pausa Pranzo O un piacevole aperitivo Ci trovate In via Cristoforo Colombo Prezzo Di fornimento Agip Applauso Terzo gruppo Tropical Island Animatrici Nicole Sette i bambini Una linea Al passo con la moda Capi versatili Per un look Glamour In ogni occasione Con l'outfit giusto Per farvi sentire Davvero speciali Sfile d'anno Azzurra Galvano Emma Ascanio Giuseppe Insauro Piro Serena Iudici Sofia Argerito Carola Scollo Greta Canizzaro Base Insieme solo dentro casa Che senso ha Di me non parli con nessuno E non me lo merito Il tuo modo di dire Le cose che sesso fa Mi sto impegnando Ad essere più elastica Ti sto pensando E non ti scrivo Da tanto È un classico E poi senza avvisare Sei qui Oddio però Tu mi piaci Oh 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 Ho fatto i salti mortali Oh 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 Non mi dire che è tardi Ah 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 Avevo voglia di Voglia di Voglia di Dove vai Te ne vai Quella volta Non dovevi andare via Ero bellissima Bellissima Dove vai Ma che cosa vuoi Quella volta Da più da questa Allora Ero bellissima Bellissima Mettiamo un po' di musica Da ginnastica E tutto il giorno Che mi salvo Da un pianto Isterico Isterico Vado a letto Col pantaloncino Della Dinas E poi volevo dirti Che non ci dormo più Madonna se mi manchi Si chiamatemi un medico E poi senza avvisare E poi senza avvisare Sei qui Oddio Però non mi piace Il mondo che mi ha salvato Dall'indicenzo dei bambini Ricordiamolo sempre Non mi dire che è tardi Avevo voglia di Voglia di Voglia di Dove vai Te ne vai Quella volta Non dovevi andare via Ero bellissima Bellissima Dove vai Ma che cosa vuoi Quella volta Te spiutavo in St. Laurent Ero bellissima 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 Avevo voglia di Avevo voglia di Avevo voglia di Voglia di Voglia di Dove vai Dove vai Te ne vai Ero bellissima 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 Dove vai Che cosa vuoi Grande applauso per questo Terzo quadro moda Ed è che sei in questo Kids Fashion Show Adesso è il momento di cantare Con Francesca Lanza Dov'è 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 Francesca Lanza Ecco la qui Un applauso per lei Dieci anni Ti manca il microfono Non ti hanno dato il microfono E senza attrezzo Eccolo qua Eccolo qua Senza arnesi di lavoro Non si può lavorare E' acceso Sentiamo Prova Eh funziona Francesca Lanza Quanti anni hai? Dieci Di dove sei? Di Caltagirona Di Caltagirona Do un po' di storia io? No la do io dai Canta dall'età di cinque anni Presso l'Accademia Calliope Con il maestro Giannella Gulino Ha partecipato a diversi concorsi E carori Aggiudicandosi diversi premi L'ultimo Quest'estate Ho una voce per San Giuseppe Dove si è classificata Al primo posto Seconda classificata Al Contours Festival Contours In provincia di Napoli Che ti porta a Napoli? Eh la mia maestra La tua maestra Quindi stai facendo un tour Stai studiando Sì La tua cantante preferisca Tanti sacrifici Tanti Come? Tanti sacrifici Tanti sacrifici E quanti ne farei ancora Cara Francesca Anche perché l'applauso Del pubblico Ti aiuterà Ad affrontarli Questi sacrifici Ti esibirai in un brano Molto audace Di Tina Turner The Best E ti lasciamo Il palcoscenico Mi raccomando Calcolo tutto Grazie Grazie Lo fai quello che vuoi Francesca Lanza Grazie I call a medium My heart's on fire You come to me Come to me Give me everything I did I can't do wrong Take my hand and make it run away Baby I can't do wrong Take my hand and make it run away You assume me the best Woo! Better than all the rest Better than any more Any more after that Oh, I'm stuck in your heart I have never word to say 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 I can't do wrong I have never word to say Just as long as my hair in your eyes might go be in a better place Just a middle pass Better than all the rest Better than any more Any more ever met Oh, I'm stuck in your heart I had every word you say Oh, I'm scared to find them Baby, you don't draw out me, dear And soon you leave a mental losing control You walk in my head and in my soul I can feel it as started and in my love Oh, baby Joy is gone Oh, you're in the best Better than all the rest Better than any more Any more ever met Oh, I'm stuck in your heart I have every word you say Oh, I'm scared to find them Baby, you don't draw out me, dear Oh, you're in the best Grazie Francesca Lanza con the best Complimenti Grazie Hai riscaldato l'ambiente qui Mi sono riscaldata anche io Anche tu, sentivi freddo? Ho capito Cosa vuoi fare da grande? La cantante E oltre alla cantante è la ginecologa E come si fa a fare? Vuol dire che tu magari mentre visiti canti O no? Sì Mentre canti visiti Sì Ginecologa e cantante Da dove nasce questa passione? Nasce da mio nonno Che adesso purtroppo non c'è più E aveva questa passione per il canto Che ha trasmesso anche a me Lui cantava canzoni napoletane Il nonno si chiama? Si chiamava? Salvatore Un applauso per nonno Salvatore di Francesca Eh, questo è importante Allora Francesca, non so Io se ho bisogno di un altro momento Tu sei pronta? Io ci sono La grande professionista Quale dimostra di essere ci sei Francesca Alanzo Un applauso per lei Grazie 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 Ci vediamo dopo casomai Certo Ciao Allora il momento del prossimo Define La quarta uscita Cerimonia dei piccoli Sono undici bambini Eccoci con la collezione più elegante Per i momenti speciali Dei vostri piccoli I nostri outfit Sono sempre attenti A comfort E alla comodità Per adattare i capi A qualsiasi tipo di occasione Affinché siano davvero speciali Per le bimbe Vestiti irresistibili Romantici Da vere principesse Ideali per grandi occasioni Può donare un look elegante E raffinato Al tuo bambino Scegliendo Idexec Altagirone Via Europa 44 Il prossimo momento Sfigeranno Sfigeranno Sherelle Di Stefano Diletta Cosentino Elisa Toro Gabriele Giustizia Ginevra Gensabella Giuseppe Puglisi Miriam Famularo Rosa Gennaro Shadia San Giuseppe Gagliano E Flavia Rosa Base Rappin незnostico Gこう Bona Ave Bona M Abbiamo detto stop Ma tu guarda un po' Parli del diavolo Eccolo Al telefono Stai chiamando a raffica, troppo fatta già, per risponderti così, mi hai lasciato un mese fa, non so più che dirti, non eri tu che mai lasciato con un DM, mi hai fatto fare una figura DM, ho pianto fino a far cadere le stelle, torni tu qui da me se, déjà vu, come no, come no, come no, stasera dici che resterai fuori. Applauso, applauso a queste bambine, questo è il battesimo della passerella, si chiama così, in aereo c'è il battesimo del volo e questi bambini qui stasera hanno il battesimo della passerella, grazie a Idexe, di stile amore, in questo Kids Fashion Show. Mentre ringraziamo ancora Giocattoli Amore, prodotti specializzando nel giocattolo e cartoleria, oltre ad offrire una vasta scelta di prodotti per i bambini di tutte le età, un luogo dove i desideri dei più piccoli delle loro famiglie possono diventare realtà. Stacchiamo Barbie, Babbole Nego, Perush, macchine, giochi educativi da tavolo, giochi da giardino, alcalene, Consente per i cittadini di fine fuoriterra, best way Inoltre articoli di incanto di Ria, zaini delle migliori marche, seme, comics, S-Pack, astucci, guaderni e tanto altro Magia, spensieratezza, questa atmosfera che si respira e negozi giocattoli amore Via l'Europa di forza e McDonald's a calta girone Ma dimmi cosa pianto a fare, cosa pianto a fare se ritorni da me ed è più forte di te, di te, di te Come no, come no, come no, stasera dici che resterai sobrio Come no, come no, come no, e poi finisci sempre a fare il solito Come no, come no, come no, perché devi fare il fenomeno Quando arriva il mattino cerchi me sul cuscino Tra noi era finita come no Bicchiara! È arrivato il momento Attiviamo il piano? Confermato! Ci aspettano! Operazione avviata! Vai con la hit! Yo, baby cat! Finestre nella chat, coi sogni dei pascià Lo chiederò all'estate, non fare la stupida Se la felicità è un bicchiere a metà Stasera amici tuffo mentre cerchi nelle app Non vado sotto, vado un top, prima è via e poi è stop Dolce amaro, cura, sao, già mi avevi al primo, ciao, ciao Tu fra queste bambole sembri Ken, ti ho in testa come Pantene Sei una ruota d'allonetti fino al weekend Fine il senso di buona bambina Non temo più le onde, sto già in alto mare Se mi dai solo un goccio che rimando a fare Ti dico che è una volta, poi dico che è finita Ma dopo questa notte nulla è come prima Non mi basta più e non ti basta più Ne voglio ancora, ancora non mi basta più Non mi basta più e non ti basta più Ne voglio ancora, ancora non mi basta più Wow, frena, suave, suave, sito Il cuore a dieta, tu hai appetito Il corpo dice ciò che non dico Questo è il pezzo mio preferito Ragione o sentimento? Rispondi baby c'è tempo Sun tetto ballando lento Come bandiera al vento Dammi il finale, tanto noi siamo già il film Sullo sfondo c'è una canzone Fa così Non temo più le onde Sto già in alto mare Se mi dai solo un goccio Che ti mando a fare Ti dico che una volta Poi dico che è finita Ma dopo questa notte Non è come prima Non mi basta più e non ti basta Più ne voglio ancora Ancora non mi basta più Non mi basta più e non ti basta Più ne voglio ancora Ancora non mi basta più Si alzano le onde Rimanga ad aspettare Che il sole all'orizzonte Scende dalle sue scale La vita in una notte Dimmi che male c'è Una notte poi son due Non c'è due senza tre Non temo più le onde Sto già in alto mare Se mi dai solo un goccio Che rimango a fare Ti dico che una volta Poi dico che è finita Ma dopo questa notte Non l'hai come prima Non mi basta più e non ti basta Più ne voglio ancora Ancora non mi basta più Non mi basta più e non ti basta più Faccio un aplaudo per te Grazie Ancora non mi basta più e non ti basta più Non c'è due senza tre, senza te, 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 te. Altro giro! Yeah, yeah, yeah! No, mi passai! Holding back Cause we're holding tension when we touch Losing track Cause we've heard these lines we've already crossed And I don't wanna feel like this Il nostro corso gratuito www.mesmerism.info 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 Bravissime, bravissime Bravissime Un applauso, un applauso, grazie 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 sinestre nella chat con i sogni dei passati lo chiederò all'estate non pare la stupida se la felicità un bicchiere a metà mentre cerchino prima di spazio che io guadagno il palcoscenico l'applauso per questo momento idx e cerimonia un applauso per idx e facciamolo grazie lo facciamo anche per gli sponsor cmc vendita all'ingrosso di prodotti alimentari di canizzaro vincenzo via genova cento e via piacenza 19 a niscemi poi chiara flowers party planner allestimenti a cura di chiara flowers e per chi non la conosce organizza eventi su calta girone paesi dimitrofi chiara offre pacchetti per battesimi compleanni baby shower gender reveal e tanto altro si occupa anche delle vostre bomboniere si prende la cura del tuo evento con semplice confettata base e un vero e proprio allestimento completo di tutto per qualsiasi informazione non esitate a contattarla al 345 537 07 26 poi ringraziamo anche ludoteca la girandola che offre servizio di baby parking ludoteca dopo scuola feste di compleanno la trovi in via trinacria 4 a calta girone e poi ditta di nolleggio con conducente di giovanni trifiletti trasferimenti di persone da e per qualsiasi destinazione in tutta la sicilia applauso per questi sponsor grazie sesta uscita che già pronta qui alla mia sinistra si chiama pastel flowers animatrici asia sono dieci bambini che sfileranno ve li cito prima di descrivere l'uscita anche se i nostri piccoli crescono i di ex e continua a essere al vostro fianco pastel flower una linea molto glamour lo stile è tutto italiano sfileranno cataleia montato monateri ginevra fatima in saudo piro ginevra floridia giulia rosa mario reaniolo rachele reale sarà scalone azzurra mattia e davide mattia base azzurra mattia base C'è un grande applauso per questa modella. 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 Grazie. C'è un grande applauso per Serpi. C'è un grande applauso per questa modella. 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 e c'è un grande applauso per questa modella ed è la per riscaldare un po' l'ambiente giusto molle di sapone sotto il tuo balcone e mi piace tanto tanto quando mi annoia tu mi fai la disco paradai stasera che mi fai siamo quasi ancora qualche sponsor veramente utensili sud srl veramente irrigazione e giardinaggio prodotti per piscine, resine, saldatura gas tecnici e industriali antinfortunistica, centro chiavi via Bungavillea 23B a Caltagirone dottor Aldo Gurino family banker di Banca Mediolanum ufficio dei consulenti finanziari in piazza Falcone Borsellino 6 a Caltagirone ma circa carrozzeria e soccorso stradale officina meccanica e nonleggio auto via Nicosia 11 a Caltagirone e poi un grande applauso per giocattoli amore via l'Europa di fronte McDonald's a Caltagirone applauso grazie dovremmo avere il prossimo momento Cristina fammi un cenno l'ottava uscita vediamo un po' se ce l'abbiamo Cristina e siamo pronti con l'ottava uscita pronti? Perfetto allora la presento Urban Climber animatore Andrea capi che seguono la tendenza del momento una soluzione perfetta per i vostri ragazzi che coniuga comodità comfort e versatilità da usare in mille occasioni dalla scuola o al tempo libero sfideranno Daniele Toro Gian Maria Iudica Leonardo Benenati Salvatore Galvano e Tommaso Fiorino base Salvatore Galvano Lately I can't get no rest No I didn't give you my best But my heart is too focused It ain't over you yet Do you ever wonder about me When I say that I'm in your lonely I've been thinking about your body I remember when you were mine I hope you're happier Hope you're happy now Truly I hope you're happier Hope you're happy now Without me Oh, I hope you're happy Oh, I hope you're happy I know I filled your head without So you didn't sit for a while Un applauso per questi bambini In questa ottava delle dieci Uscite previste per questo Kids Passion Show Gidexe Diario Europa 44 La Cata Gilone I'm thinking about your body I remember when you were mine I hope you're happier Hope you're happy now Truly I hope you're happier Hope you're happier Hope you're happy now With me Oh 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 Grazie a tutti. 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 Giuseppe Bruto, base. Grazie a tutti. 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 con un grande applauso. Ci regalo un altro brano. Vediamo un po'. Pronto a prova. Ecco qua. Funziona. Grazie Carola. Fa anche l'assistente di palco. Francesca Lanza. Applauso. Grazie. Il brano. Unstoppable. Unstoppable. Francesca Lanza. Prego. Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Unstoppable. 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 Grazie. Francesca Lanza con Unstoppable. Complimenti. Complimenti. Veramente rotelle. Questa. Questa tua esibizione. Questa sera. Hai una padronanza di scena. Veramente incredibile. Grazie. E anche una gran bella voce. Grazie a voi per avermi ospitato. Complimenti a te. A tuo nonno. A tue genitori. A chi crede in te. Grazie. Mi raccomando non perderti di vista tu stessa. Va bene? Sì. Francesca Lanza. Un grande applauso per lei. Grazie. Grazie. Ciao. Ciao. Allora. Ricordo che i genitori possono ritirare l'attestato di partecipazione di questa sera. Il presso il negozio. Il punto vendita di Dixen. Via d'Autonomia 44 a Caltagirone. Mentre adesso sfideranno. Via d'Europa 44 a Caltagirone. E allora è momento di accogliere tutti quanti i bambini. Per quello che sono rimasti ovviamente sul palco. Per il gran finale attraverso una base qualsiasi. Salvo. Metti su qualcosa. E li accogliamo con un grande applauso. E regaliamo il gadget. Siamo nel gran finale. Mentre fra un po' accoglieremo anche Cristina. E ringraziamo intanto la capo Aria. Dixen. La signora Lanzafame. A cui facciamo un grande applauso. Perché anche lei ha creduto in questo magico evento. Un applauso per questi bambini. Una base salvo. Grazie. Qualsiasi. Grazie. Grazie. Eccoli qua. Velocemente. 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 Veloce possibile. Veloce. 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 Velocemente. Passiamo giorni a letto. Poi lo sappiamo. E poi finirà così. Sei così bella. Anzi bellissimissima. Lascio un punte a una virgola. Quando scrivo di te. Ed è così bella. Tra lì c'è questa chimica. Una reazione solita. Con su vere cose. Che ci lega lega lega. Che ci lega lega. E si finisce con lei. Tutto ok. Che diventa che è lui. Chi è lei. Che diventa che è mia. Non c'è suona e troi. Che diventa che è mia. Di queste materie immagini. Di questa sera. Che diventa che poi pensi che ti hai tradita. E hanno incontrato anche a Doverso dei primi. Che su Youtube. E questa intervota. Quei special show. Che è solo un'amica. E con il terzo dito. Mildichi l'uscita. Che diventa che non ti do. Che diventa che mi dici. Perché diventa che mi dici. Ma tu mi dici. Ma tu mi dici a mio. E' stato veramente grande a volerci qui questa sera, ringraziamo veramente il cominciato per gli eseggiamenti, l'onore di San Francesco di Paola, Padre Puglielo di Silvestro, e allora siamo quasi tutti i bambini della foto finale, sono quelli che sono rimani, perché oggi sono Tonconini, ovviamente grazie ancora che è veramente freddo e sono stati messi a ritardo da eventuali malanni. Però siamo riusciti a fare un bel quadro, siamo riusciti a fare veramente un bel quadro nuovo, questo è quello che abbiamo visto stasera, attenzione qualcuno scappa, i bambini più piccoli davanti, i bambini più piccoli davanti a scala, quelli più grandi dietro, con le mamme, con le matrici naturalmente, Mettiamo su una base ovviamente, se è possibile, un brano qualsiasi salvo, anche una di quelle che abbiamo utilizzato per il definito. Così piano piano per creare un tappeto musicale che ci accompagni a questo gran finale. Elide, ti chiama Cristina, siamo tutti in silenzio naturalmente. Perfetto, adesso la postela giusta per chiudere questo evento, ci siamo. Quando è l'ultimo poi Cristina mi raggiungerà a centro palco. Perfetto, per chiudere questo evento bello. Cristina sono due giorni che non torna per preparare questo evento, ve lo dico. Stavolta è ancora alle quattro di mattina in via la scaletta e ha sottoscritto per rimanere gli ultimi momenti da definire. Però non abbiamo fatto i conti con il tempo, con il vento, con il freddo. In questo periodo è naturalissimo in questa piazza di Arconi. Ci sono tutti i collaboratori, anche gli animatori. Quest'evento nuova, ecco il gadget che loro hanno ricevuto, mentre se potete riguardare lo stato di comunicazione, lo riferiranno in Italia Europa a 44, 30 Gironi, nel gruppo vendito nello store IDEXE, 30 Gironi. Pensiamo che ce ne fossero di meno, ma sono quasi tutti i partiti. E' tutto il giorno che mi salvano un pianto isterrico. Vediamo le foto di Vito, dei piccolitori, cercano di catturare l'attenzione dei bambini sul palco che nel contempo hanno la distrazione del gadget che hanno ricevuto, del regalo. E vi tirando per questa sera, per questa edizione, è il prossimo momento più bello di questa serata. Anche Roma, veramente bello. Siamo quasi tutti i gadget. E effettivamente, per questo momento, eccoli qua. I piccoli davanti, i giovani dietro. E poi per voi ho qualcosa pronta, ragazzi. Per voi ho qualcosa di pronto. Ci siamo quasi. Ci siamo quasi, stiamo completando il quadro. Estiamo completando. ovviamente ve la conoscerete quando Cristina mi ragionerà qui sul palco al centro palco vuol dire che abbiamo concluso con l'assegnazione e la consegna dei gadget ed ex questi sacchi una sacca arancione per prendere anche i giocatti per mettere qualcosa di importante per mettere qualcosa che possa andare anche a scuola quindi che si riferirà dal ricordo di questo dispension show 2024 che mi sa tanto che Cristina ha già pensato a una seconda edizione e che cosa va padre Luciano se puoi le classi qui sul palco per aiutarmi a chiudere questo evento moda e così inaugurare questa prima serata dei festeggiamenti in onore del centro aggetto di Paola facciamo passare padre Luciano prego prego facciamolo passare a Kelly per la foto va bene facciamo una foto aspettiamo ancora un po' ho visto lei che faccia a lei che faccia a lei se a te vi faccio fare la colografia di buon amore attenzione si? mi dica manco di bambini con i territori no ho visto lei che faccia a lei che faccia a lei che faccia a lei raggiungono lo vado a intervistare così le faccio anche io la fotografia padre Luciano di qualcosa grazie grazie ancora a tutti vi aspetto per domani e poi la conclusione della festa è il giorno della festa giorno 14 quindi dopo la foto poi concludiamo con la benedizione e anche grazie a te Franco per la bella serata grazie di cuore per me è sempre un piacere essere qui con voi allora la foto l'abbiamo fatta in qualche modo mi sembra che anche io sono stato immortalato in questo quadro meraviglioso Cristina ci sei? Cristina è finito? è finito? vieni al centro non puoi non puoi lasciare io vorrei un grande applauso per i bambini per tutti i bambini vorrei un grande applauso per Cristina amore un grande applauso per padre Luciano grazie per averci invitato qui un grande applauso per tutti gli sponsor ma il più forte lo voglio per i genitori meravigliosi grazie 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 a tutti voi buon divertimento con i presentimenti di San Francesco di Saola abbiamo chiuso posso salutare da Franco Papale buonanotte ciao grazie a tutti grazie a tutti E i genitori cortesemente sono pregati di venire a prendere i bambini. I genitori, i genitori devono prestarsi ai bambini, per favore, all'uscita del palco, i genitori per i bambini, grazie. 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 Grazie.